Buongiorno care amiche, buongiorno cari amici. Ci ritroviamo per un po' di yoga insieme e cominciamo questo incontro cercando di liberare il corpo da tutte le tensioni. Sentire che le spalle si allargano, si distendono, scendono lontano dalle orecchie, morbide, aperte, rilassate. Se la cosa non ci disturba, chiudiamo gli occhi, visualizziamo, creiamo l'immagine di una piccola chiesetta di campagna, immersa nel verde e nel silenzio. Cerchiamo di creare un'immagine nitida, chiara. Visualizzare non significa solo creare un'immagine, ma creare anche un'atmosfera, crearla dentro di noi. E il silenzio è rotto improvvisamente dal suono della campana. Sentiamolo, lasciamolo risuonare dentro di noi. Cerchiamo di immaginare i rintocchi della campana sempre più forti, sempre più vicini. Fino a quando piano piano si attenuano, svaniscono e lasciano posto al silenzio. Cerchiamo di cogliere l'attimo in cui il suono della campana si interrompe. Il silenzio è vasto, profondo, crea uno spazio in cui tutto tace. E noi cerchiamo di far tacere la nostra mente, liberarla da tutti i pensieri, ascoltare solo il nostro corpo, il lavoro sul nostro corpo. Ascoltiamo il nostro respiro, appoggiamo sempre le mani sull'addome e senza alterare il respiro, ascoltiamolo, semplicemente osserviamolo. Sentiamo il movimento leggero dell'addome che si espande e si contrae. Entriamo nel ritmo del nostro respiro e c'è solo il nostro respiro, non lasciamoci distrarre da niente all'esterno di noi. Bene, poi abbandoniamo le braccia, inspirando le portiamo su con leggerezza, braccia leggerissime, inspiro dentro il respiro e espirando le spingiamo verso l'alto con forza, apriamo anche le dita delle mani, come se il respiro uscisse dalle dita delle mani. Poi avviciniamo gli avambracci, facciamo scendere le braccia, inspirando le apriamo con leggerezza e lasciamo scendere le braccia nell'aria come se fossero dei veli che si snodano, luce che scende dal cielo. Ancora sulle braccia, leggere senza peso, dentro il respiro, fuori il respiro con forza. Le braccia si spingono tese bene verso l'alto. Poi avviciniamo gli avambracci, le braccia scendono, si aprono leggere come ali, leggerissime, e poi piano piano scendono, disegnano degli arabeschi nell'aria e si abbandonano. Facciamolo ancora una volta. Su le braccia, movimento leggero, morbido, e su con forza, fuori il respiro. Poi si avvicinano gli avambracci, i gomiti, i polsi, le braccia scendono e ancora si aprono.
e morbido, leggero, un movimento che le riporta lungo i fianchi e le braccia si abbandonano. Bene. Adesso solleviamo una gamba, mano intrecciata sul ginocchio, portiamo bene il ginocchio verso l'alto, disegniamo dei cerchi nell'aria con il piede, rotazioni della caviglia, lentamente, tenendo le spalle lontano dalle orecchie. Nell'altra direzione. Rilassiamo, prendiamo l'altra gamba, su, movimenti leggeri con il piede, dei movimenti rotondi, fluidi, disegniamo dei cerchi e nell'altra direzione. Bene, e ci fermiamo. Adesso portiamo le mani alle spalle, i palmi delle mani in avanti, disegniamo dei cerchi nell'aria, lenti, come se le mani scivolassero su un vetro. Dobbiamo sentire le scapole che si avvicinano e che si allontanano. Sentiamo come i muscoli scivolano sulle ossa. Nell'altra direzione. Teniamo sempre le spalle rilassate, le braccia leggere, dei movimenti fluidi. Bene, rilassiamo le braccia. Adesso braccia conserte, le allontaniamo un po' dal corpo, dentro il respiro. Fuori il respiro, spingo le braccia in una direzione, la testa verso l'altra spalla. Dentro il respiro, fuori il respiro. Inspiro, espiro. Teniamo sempre le spalle rilassate, morbide. Ancora. Inspiro al centro. Espiro, porto le braccia lateralmente, giro la testa. Ancora una volta, inspiro, espiro. Riporto le braccia al centro, la testa al centro, rilasso. Adesso creiamo un cerchio con le braccia, appoggiamo le braccia sulle gambe in modo che non si stanchino, però mentalmente immaginiamo sempre di tenere questo cerchio davanti a noi. È uno spazio in cui accogliamo tutto quello che nella nostra vita è o è stato difficile e complicato. Questo è uno spazio di serenità. Accogliamo tutto quello che vorremmo che fosse o che fosse stato diverso, tutto quello che preferiremmo che non ci fosse o che non ci fosse stato. Accogliamo tutto con accettazione, con serenità, lasciando che le cose siano come sono o come sono state. Ci riconciliamo con i ricordi, con i rimpianti, con gli ostacoli, con le difficoltà. Creiamo questo spazio di serenità davanti a noi e dentro di noi. Lasciamo semplicemente che le cose siano come sono o come sono state. Bene. Adesso portiamo un braccio verso l'alto, ci flettiamo su un lato, spingiamo il braccio lontano e poi cambiamo, alterniamo un braccio, poi l'altro, cerchiamo di aprire bene le fasce laterali, ancora,
ritorno, l'altro braccio, cerco di fare un bel movimento alternato, ritmico, da una parte all'altra. Se ci stanchiamo ci fermiamo, altrimenti facciamolo ancora qualche volta. Allungo, ritorno, allungo, ritorno, ancora una volta, allungo e ritorno e rilassiamo. Sempre le spalle bene aperte, prendiamo ancora dei bei respiri profondi e incliniamo piano la testa da una spalla all'altra. Sempre portiamo dentro il respiro quando la testa è al centro, fuori il respiro quando la testa si inclina. Inspiro, espiro, ritorno, scendo verso una spalla, riporto la testa al centro, scendo verso l'altra spalla. Ancora una volta, lentamente, testa al centro e la porto verso l'altra spalla. E ritorno, rilassiamo. Adesso portiamo indietro le braccia, dentro il respiro, fuori il respiro. Ancora, dentro il respiro, in arco bene la colonna vertebrale, indietro la testa, testa tra le braccia, braccia in avanti, palmi delle mani a contatto, fuori il respiro. Ancora, dentro il respiro, fuori il respiro. Ancora una volta. Espiro. Fermiamoci un attimo così. Abbandoniamo la testa, le braccia, spalle incurvate. Poi con calma ci risolleviamo. Rilassiamo. Portiamo un braccio verso l'alto. Lo allunghiamo bene verso l'alto. Con l'altra mano prendiamo il gomito, inspirando ci allunghiamo bene verso l'alto, espirando lentamente entriamo in torsione. Cerchiamo di spingere bene indietro il gomito, ci fermiamo un attimo nella torsione, cerchiamo di togliere tutte le tensioni. Ritorno al centro, sciolgo, rilasso. Sull'altro braccio verso l'alto, prendo il gomito, inspiro, allungo bene, cerchiamo di allungare bene anche la colonna vertebrale, espirando fuori il respiro, lentamente ruoto e mi fermo nella torsione. Ritorno, sciolgo, rilasso. Lo facciamo ancora una volta, su questo braccio, prendo il gomito, con l'ispirazione allungo bene verso l'alto, espirando piano piano, entro in torsione e mi fermo. Poi ritorno al centro, sciolgo, rilasso, apriamo sempre bene le spalle. Su questo braccio prendo il gomito, inspiro a lungo, espirando sempre con calma nella torsione, senza forzare, dove arriviamo va bene. E quando siamo nella torsione sentiamo la posizione della colonna vertebrale, come lavorano i muscoli della schiena. Poi ritorno e sciolgo e rilasso.
Sciogliamo bene le spalle, portiamo una spalla verso l'alto, l'altra verso il basso, indietro una spalla, avanti l'altra. Cerchiamo sempre di fare dei movimenti fluidi, rotondi, armoniosi. Sentiamo questo bel massaggio su tutta la muscolatura della schiena, nell'altra direzione. Cambiamo la direzione. E ci fermiamo. Rilassiamo ancora, distendiamo. Adesso spostiamo il tronco lateralmente, lo allunghiamo bene verso l'alto, allunghiamo bene tutta la colonna vertebrale, poi scendiamo, cerchiamo di avvicinare le costole alle anche, andiamo nell'altra direzione, su, allungo bene, scendo, vado sull'altro lato, adesso cerco di separare bene le costole dalle anche, poi avvicino le costole alle anche, sull'altro lato, ritorno al centro, allungo, accorcio e allungo ancora e ritorno. Bene, rilassiamo, prendiamo dei bei respiri. Poi portiamo ancora le mani all'addome, ascoltiamo ancora il movimento del nostro respiro. Sentiamo che il respiro diventa sottile. È più che un movimento fisico, è un leggero movimento di energia. E tutto respira intorno a noi. Il nostro corpo non è separato da tutto quello che ci circonda, non è limitato dalla superficie della nostra pelle, ma vive di tutto quello che c'è intorno a noi. Il sole deve sorgere ogni mattina perché noi possiamo vivere. Deve cadere la pioggia e deve cadere la neve. I fiumi devono scorrere, le montagne devono coprirsi di fiori e il vento deve cantare tra gli alberi. Tutte le nostre cellule nascono e vivono in continuazione, nascono e muoiono in continuazione, come nascono e muoiono le stelle, e tutto è vita che si rinnova incessantemente e misteriosamente. E cerchiamo di provare gratitudine per ogni respiro, per ogni soffio di vita che entra dentro di noi. E cerchiamo anche di godere di ogni respiro. Sentire l'aria che entra fresca e esce tiepida. E ascoltando il respiro ci allontaniamo da tutti i pensieri, da tutte le preoccupazioni. Ci portiamo dentro di noi e dentro di noi nel profondo c'è solo tranquillità, serenità e pace. Bene, vi ringrazio cari amiche e cari amici, vi auguro una buona giornata e vi abbraccio tutti con tanto affetto.